Onore ai caduti! Gli onori ai caduti della Grande Guerra per la prima volta senza l'inno del Piave. Più di qualcuno è rimasto sconcertato oggi in Piazza Vittoria per la singolare scelta di non suonare quello che soprattutto nei nostri territori è il ricordo musicale per gli oltre 600.000 morti del conflitto che ha visto la follia delle battaglie dell'Isonzo, la disfatta di Caporetto, la vittoria di Trento e Trieste, ma soprattutto quella di Vittorio Veneto. 90 anni. 91. 91. Per lei l'inno del Piave che cos'è? L'inno del Piave è tutto. Tutto. Ma oggi che non l'hanno suonato l'inno del Piave quando sono arrivate le corone? Questo mi ha deluso. Delusione mista a stupore tra i presenti, prima invece colpiti positivamente dalla scelta di coinvolgere 2 studenti per l'alzabandiera. Per te cos'è il 4 novembre? È una festa importante perché si ricordano i caduti, coloro che hanno combattuto per renderci liberi, per annettere anche territori utili per l'Italia. Per te l'inno del Piave cos'è? L'inno del Piave è una canzone che cantava mia nonna e anche i miei nonni quando ero piccolo e me la ricordo proprio per questo. Insomma, si è sentita la mancanza del Piave, al punto che più di qualche cittadino è andato a chiedere spiegazioni. Mi ha detto che c'è stato un errore sulla scaletta fatta naturalmente dall'ordinario militare, mi dicono questo. Peccato che anche la scelta di suonarlo, per giunta sottotono alla fine, abbia creato più di qualche imbarazzo, perché non si può sciogliere una cerimonia con un inno, tra l'altro senza presentarlo, che è stato anche nazionale nel 1945, con il risultato che in particolare le autorità militari non si sono mosse fino alla fine dell'esecuzione.